Il nostro tastierista non ce la faccio più, effettivamente. Quello che suona lo strumento a 6 corde fine, perché quelle grosse ce l'ha lui. Si metterà che ti devi mettere, che dovete sapere che lui prima sembrava avere Yngwie Malmsteen, aveva i capelli fino a qui. Come si dice? Yngwie. Ma che cazzo ne so, io l'unica cosa svedese che faccio si dice Ericsson, poi un risto non la conosco. Quindi lui si mette questa, però io... Ah! Una per a me! Ce n'è una! Perché dobbiamo essere... Comba, io metto la parrucca e c'ho la giacca. Devi immedesimarti nella parte. Che è importante. E dedico questo brano a tutti quelli che non fanno come me, che la mattina si fa così, così, col dentifricio così, dopo i capelli ce l'ho corti come cazzo esco, tanto ormai dopo i tocchi hotel tutto si può fare, cioè se è libero di mettersi, tu per esempio, non è effetto caduta, non è effetto sceso dal letto, è effetto proprio scientificato dal letto. Andiamo avanti con questo brano che dedico a tutti quelli che sono un po' fighetti dentro, Detto che sono un po', tu ti senti fighetto, tu parlo figlio babbo di caparezza, che cazzo parli? Minchia, tu non puoi parlare, tu sì, tu. Fossi figo, ti prenderei il locale giusto. Fossi figo, conoscerei la gente giusta. Fossi figo, indosserei i vestiti trendy. Certe volte son dei capi orrendi che a nessuno li rivendi. Fossi figo, tutti i giorni sarei in palestra e infatti non ci vado. Fossi figo, starei ignudo alla finestra. Fossi figo, sarei il principe dell'adduttore, sarei il re dell'addominale, sarei il re della finestra, ammirerebbero i miei capelli. Sono finti, ma comunque sono molto belli. Quelli veri sono volati via col vento. E anche la foto sul documento non mi rassomiglia più. Capelli, capelli sono andati via e non torneranno mai. In piazza li rimpiazzo della tecnica, frutto di ricerche, sperimentazioni che ci aiutano nello... Fossi figo, prenderei una grande jeep, fino in disco, attesissima in zona VIP. Il mio nome sarebbe sempre incluso nella lista, non dico proprio il primo della lista, ma neanche l'ultimo degli stronzi. Cubista, come balli tu? Io non ho ballato mai. Cazzo teso, ha detto cazzo teso. Ingalliscio, I cinesi ha detto c'è cazzo sta briscola, cazzo teso. La compa la dobbiamo tradurre una volta. È cazzo teso in cinese. Vuol dire minchiatura. Se in Sicilia si dice minchia. Ormai parla pure il giapponese. Non baci. E tenendo. Comunque per chi non lo sapesse, domani Tinturiata Agrigento, kimono, viaggi, biglietti.
Grazie! Bravi! Ora sei figo. Grazie. Quindi ripeto un pochettino la questione. Ascolta, è in diretta, perché non è che faccio il figo, tipo non faccio finta che non ci sei, te lo dico. Che poi mi guarda e dico, quando ero coglione? Se diventi così, praticamente ti spiego, quando vai a aumentare tipo di un Le decibel, goccioline di sudore ti vengono... a prescindere che rischi il razzo terra missile a sputazzo. Quindi se diventi così, quando Peppe fa cioè si sente, già lo sentono al mondiale, si stanno confondendo di quando è misuando. Cioè Massimo Amico in questo momento fa, ma che cazzo ti fatto? Che è convinto che sono lui, invece sei tu. No, scherzo. Bravo, minchia comba, sei un genio. Un applauso al batterista dei Metallica. Un applauso.